continua verso Scala e Murenas. Anche iniziato a piovere e va tutto bene. Eccoci nel Bakulongu, dopo aver visitato Scala e Solocorgine, che collega Baku Solocorgine con Bakulongu. Adesso andiamo verso monte, verso Coile Sudetargiu. Ecco, Sudetargiu. Ora prendiamo il sentiero del rientro. Andiamo alla grotta di Baccherutta.
Eccoci qua. Siamo in mezzo alla foresta, ma siamo vicini alla macchina. Quindi vi salutiamo. Ciao ciao. Ciao ciao, bellissima giornata. Sì, molto ricchia.